Stelle di Natale a Conegliano, un'iniziativa pensata in questo periodo così complesso. Come è nato tutto quanto? Ecco, un'iniziativa che ripete quella delle orchidee di primavera nei confronti di tutte quelle persone che sono in prima linea nella battaglia contro il Covid. Savano c'era in primavera, c'è anche adesso, ci sembrava sì, un momento di felicità, un po' di colore, un po' di luce e soprattutto di speranza. La luce in fondo al tunnel sicuramente arriverà in primavera. Nel frattempo speriamo che con queste 4.000 e forse saranno anche 5.000 a fine di tutta la partita, 30.000 comprese quelle che abbiamo dato ai sindaci che poi le hanno portate alle persone anziane, un momento per essere vicini alla gente. Savano sempre vicini alla gente dal punto di vista operativo, in questo momento anche un po' di luce, un po' di speranza in attesa che le cose migliorino. Oggi c'è una consegna un po' particolare, di che cosa si tratta e quali sono state le collaborazioni per metterla in atto? Sì, oggi consegneremo al personale sanitario, in questo caso dell'ospedale di Conegliano, ma vale anche per tutti gli altri ospedali, una stella di Natale. Questa è un'iniziativa portata avanti dal gestore Savno in collaborazione con il Consiglio di Bacino Sinistra Piave e il Consorzio Igiene del Territorio, che segue un'analoga iniziativa che era stata fatta a Pasqua, dove avevamo consegnato un'orchidea. L'obiettivo appunto di questa giornata è quella di dare un segno di gratitudine al personale sanitario che in questi mesi è stato veramente sotto pressione. L'obiettivo anche di questa giornata è quello anche di ricordare il tema del riciclaggio dei rifiuti, del recupero, del riuso, perché queste stelle di Natale che noi andiamo a consegnare sono state prodotte con il compost, che praticamente è il risultato della trasformazione dei rifiuti che sono prodotti anche all'interno del bacino Sinistra Piave. I sanitari sono tutti stati contenti, anzi hanno manifestato apprezzamento e hanno gradito il pensiero, come avevano gradito quello delle orchidee, d'altronde. Ma Stelle di Natale non è l'unica iniziativa prevista, ce ne sono altre e quali sono? Ma è un'iniziativa che non abbiamo fatto solo quest'anno, ma che è una continuità. Noi forniamo a tutti i 44 comuni del nostro bacino le stelle di Natale, sono circa 30.000, ne abbiamo consegnato quest'anno per le scuole, per l'asili nido primarie e secondarie. Sono il fiore che indica serenità, rinascita e amore. Penso che sia il pensiero migliore che possiamo dare.